piccole foglie di cristallo come sono belle quelle foglie laggiù così lucenti quasi ti abbagliano gli occhi e con dolcezza come per incanto si infrangono nelle acque gelide di un lago di cristallo tranquillo e silenzioso vi attira nella sua trappola mie piccole amiche della terra decedete laggiù in quel freddo autunnale ma non disperate perché quando nevicherà ancora voi risalirete quella gelida superficie d'acqua e come tanti piccoli bimbi che ingenui giocano con la neve voi sarete là apparirete di notte per indicare il cammino a qualche viandante e col vostro bagliore elegante e malizioso per sempre sarete le piccole foglie di cristallo